thief he kindly spoke. There are many here among us who feel that life is but a joke. Volevo ringraziare gli organizzatori di questo convegno, in particolare il dottor Amatulli, che ha dato l'opportunità a me e a Paolo di dire la nostra su questo tema scottante, direi. È abbastanza insolito che due utenti partecipano a un convegno come questo. Sono Luciano Risi, sono un utente del CPS di Saronno, sono un socio fondatore della rete utenti della salute mentale lombarda e attualmente faccio parte del consiglio direttivo della stessa. Dato che il tema del convegno riguarda la contenzione, voglio dire alcune cose sulla mia esperienza personale riguardo questa pratica. Ero ricoverato nel 2008 al servizio psichiatrico di diagnosi e cura dell'ospedale di Saronno a causa di un disagio psichico sorto a seguito di un lutto familiare, e in quell'occasione ho subito la pratica della contenzione. Io non ricordo cosa abbia provocato questa pratica, ma ricordo benissimo le sensazioni che ne sono derivate. Devo dire che mi sentivo umiliato e completamente arrabbiato per ciò che stavo subendo. Purtroppo la condizione in cui ti trovi in quel momento ti impedisce alcune reazioni e ti senti solo umiliato e furibondo. La contenzione toglie la dignità a chi la subisce e per questo motivo il contenimento meccanico deve essere limitato il più possibile. Solo nei casi in cui viene messa in gioco l'incolumità propria di chi ci sta intorno, questa pratica deve essere attuata. Nel mio caso e nel caso di amici ed amiche che hanno vissuto la mia stessa esperienza, ritengo che il contenimento sarebbe stato possibile non utilizzarlo. Infatti io, Irma, Lidia e tanti altri che come me sono normalmente tranquilli e pacifici, devono nei momenti di difficoltà e di acuzie essere trattati con metodi rispettosi della dignità umana. Primo fra tutti l'utilizzo del dialogo. Gli operatori devono essere capaci di parlare con il malato, anche se questo comporta un notevole dispendio di tempo e di attenzione. L'atteggiamento della medicina dovrebbe essere quello di dare spiegazioni. Il paziente e i propri familiari devono pretendere spiegazioni delle cose che vengono fatte e devono essere condivise il più possibile. Penso che una grandissima parte dei casi in cui viene utilizzata contenzione meccanica, questa potrebbe essere evitata con evidenti beneficio del malato. Personalmente il contenimento l'ho vissuto in modo traumatico e ha lasciato un segno indelebile nella mia vita. Ho superato il mio disagio psichico attraverso le terapie, ma soprattutto conducendo una vita attiva nelle mie associazioni. Faccio parte del clandestino di Saronno e della rete utenti Lombardia. Ho raggiunto l'abilitazione di esperto in supporto tra pari nel 2013 e il mio cammino di recovery prosegue felicemente. Sono pensionato, ma mi piace, visto che ne ho la possibilità, svolgere quale utente esperto questa attività per alcune ore della settimana. Nel confronto con i miei pari, parlando di contenzione meccanica, sono emerse delle proposte per il superamento di questa. Formazione continua degli operatori. In questo devo dire che anche gli ESP
potrebbero partecipare, visto la loro esperienza personale o di qualcuno con cui è venuto a contatto, potrebbero dare un grosso apporto, penso. Secondo, adeguare il numero di operatori in base al numero di pazienti da assistere. Terzo, praticare un rapporto medico-paziente sempre più stretto, ampliando anche i tempi dei colloqui. Inoltre, la stessa unità operativa di Saronno ci consiglia di discutere e proporre concretamente, come già sperimentato a Trento, un gruppo emergenza formato da esperti in supporto tra pari, familiari e operatori che siano disponibili ad un intervento nei casi di necessità, onde evitare l'uso della contenzione attraverso rapporti di dialogo. Naturalmente per questo bisognerebbe garantire la presenza di queste figure all'interno degli SPTDC, creando una tornazione tra ESP e familiare. La rete Utenti Lombardia, insieme a URASM, che come sapete è un'associazione a cui aderiscono le associazioni dei familiari, e Campagna della Salute Mentale di Don Virginio Colmegna, ha nei propri obiettivi quello di limitare il più possibile l'utilizzo della contenzione meccanica e si batte e si batterà in futuro per questo, che pensiamo sia una conquista civile che migliorerà sicuramente la nostra sanità e la vita dei malati. Vi ringrazio per la vostra attenzione. There must be some way out of here, said the joker to the thief. There's too much confusion, I can't get no